Perché ci hai messo tanto? Eh fratello stavo lavorando, turni del notte Stavo che saresti arrivato almeno con i cerchioni cromati È già tanto che sono cerchi in lega fratello Che solo questi trovo in giro porca cane Ma lascia stare questo Ma volete fare un gara? Mettiamo 100.000 per testa dai E tu hai 100.000 perdoni? Sto preparando un bel colpo Vado in banca porca cane a fare prestito E scrivo il nome di mio cugino che è in galera Se il colpo non dovesse riuscire probabilmente saremo morti Facciamo un milione Mi piace, ok, un milione per un quarto di miglio Che ne dici Dom? Parliamo o corriamo? Bastardi,ve l'ho bucato nella rotta Preparate la soglia adesso Sììì!